storie per un attimo danno le risposte a tutte le domande. Esistono speranze che saranno mai deluse ed immagini che installazioni creative, siamo solo partiti per non fermarci più. Moto immobili resteranno sempre inquiete. Solo un visionario può cambiare la realtà. Solo un visionario può dare un senso al buio. Esistono dei gesti